Globo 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 Rispetto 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 Saldi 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 Avventura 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Trane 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 Smussato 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 Ancora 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 Lavanderia Lavanderia Portare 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 Globo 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 avventura a buon mercato tranne smussato ancora lavanderia portare portare seguire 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 paura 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 aderire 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 morto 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 aspettarsi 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 crescere crescere limite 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 box box auto box auto arrabbiato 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 l'uomo generale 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 di generale per distruire paura paura aderire aderire morto aspettarsi crescere limite limite box auto box auto arrabbiato arrabbiato generale generale delizioso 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 guida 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 potrebbe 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 Prestare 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 Museo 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 Pulito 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 Classe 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 Ladro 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 Campo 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 Sedersi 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 Delizioso Delizioso Guida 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 Potrebbe Potrebbe Appendere Prestare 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 Afri Coluzione Cucile Plus Col Veguotion pulito classe classe ladro ladro campo campo sedersi sedersi disco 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 cittadina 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 celebrare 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 causa preferire preferire sopra erba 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 paio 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 noioso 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 confuso confuso disco disco cittadina cittadina celebrare celebrare causa causa preferire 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 sopra sopra rosa erb super sobしま erba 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 Confuso. Incontro. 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 Ignorare. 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 Presto. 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 Aspro. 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 Premio. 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 Altro. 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 Taxi. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Cioccolato. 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 Incontro. Incontro. Ignorare. Ignorare. Presto. Presto. Aspro. Aspro. Premio. Premio. Altro. Altro. Taxi. Taxi. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Cioccolato. Cioccolato. Conoscere. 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 Grado. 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 Crepa. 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 Pratica. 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 Già. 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 Prendere. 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 Gara. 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 Capaci. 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 Ospedale. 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 Maniera. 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 Conoscere. Conoscere. Grado. Grado. Crepa. Crepa. Pratica. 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 Già. Già. Pratica. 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 Capaci. Capace. Capace. Ospedale. Ospedale. Maniera. Maniera. Contro. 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 Giovane. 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 Pace. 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 Guadagno. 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 Sparare. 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 Doppio. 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 Differenza. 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 Aspettare. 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 Terribile. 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 Giunghila. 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 Contro. Contro. Giovane. Giovane. Pace. Pace. Guadagno. Guadagno. Sparare. Sparare. Doppio. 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 Differenza. Differenza. Aspettare. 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 Terribile. Terribile. Giunghila. Giunghila. Guaio. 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 Corona. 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 Strano. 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 Capitano. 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 Capitano Utile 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 Allievo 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 Entrata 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 Impaurito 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 Giro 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 Abitudine Guaio Guaio Corona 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 Strano Strano Capitano Capitano Utile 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 Allievo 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 Entrata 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 Intrata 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 Solo. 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 Dimenticare. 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 Lupo. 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 Posare. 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 Loro. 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 Perdere. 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 Dito. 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 Apprezzare. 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 Misurare. Perché. Perché. Misurare. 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 Solo. Solo. Dimenticare. Dimenticare. Lupo. Lupo. Posare. Posare. Loro. Loro. Perdere. Perdere. Dito. Dito. Apprezzare. Apprezzare. Perché. Perché. Misurare. Misurare. Patata. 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 Fornitura. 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 Attento. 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 Signore. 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 Cinese. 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 Spiegare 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 Imbarazzato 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 Avviso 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 Accedere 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Patata Patata Fornitura Fornitura Attento Attento Signore Signore Cinese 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 Spiegare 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 Avviso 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 Accedere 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Simpatico Capitale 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 Comunque Dare Dare Scalata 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 Discutere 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 Strisciare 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 Starnuto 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 cartello simpatico simpatico capitale capitale comunque comunque dare scalata discutere strisciare strisciare starnuto starnuto fallimento fallimento cartello cartello costruire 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 di tra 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 gattino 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 università sveglio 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 indossare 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Roccia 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 Questi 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 Costruire Costruire Di Di Tra Tra Gattino Gattino Università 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 Sveglio Sveglio Indossare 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 Anche se Anche se Anche se Roccia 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 Questi Questi Frustrare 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 Oceano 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 Sesto Oceano Genitori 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 Macchina Riparazione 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 Importante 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 Frustrare Frustrare Bisogno Oceano Serratura Serratura Primo Primo Sesto Sesto Genitori Genitori Macchina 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 Riparazione Riparazione Importante Importante Cerchio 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 Martello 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 Diventare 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 Prezioso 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 Pezioso Pezzo Pezzo Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Forma Favore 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 Raccontare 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 Dolce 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 Cerchio Cerchio Martello Martello Diventare Diventare Prezioso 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 Pezzo Pezzo Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Forma Forma Favore Favore Raccontare Raccontare Dolce Dolce Due volte Odiare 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 Spazio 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Bloccare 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Coraggio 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 Minuscolo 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 Tirare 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 Contare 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 Due volte Due volte Odiare Odiare Spazio Spazio Linea Linea Zigzag Linea Zigzag Zigzag Bloccare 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 Un altro Un altro Un altro Coraggio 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 Minuscolo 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 Tirare Tirare contare contare senza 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 assistere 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 guarda roba guarda roba guarda roba guarda roba vario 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 come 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 pigro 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 poteva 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 mal di testa mal di testa mal di testa insieme insieme insie insie scogliattolo senza assistere assistere guardaroba guardaroba vario vario come come pigro poteva poteva mal di testa mal di testa insieme insieme scogliattolo scogliattolo intelligente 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 abbastanza spazzare spazzare sciopero stazione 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 rosa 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 vasto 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 vertiginoso fissare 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 nulla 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 intelligente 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 abbastanza abbastanza spazzare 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 sciopero sciopero stazione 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 rosa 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 vasto vasto vertiginoso vasto vertiginoso fissare Fissare Nulla Nulla Raccogliere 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 Nessuno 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 Copia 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 Presto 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 Noi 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 Tavolo Tavolo Fretta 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 Isola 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 Discorso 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 Raccogliere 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 Nessuno Nessuno Am writers Tava Tavolo Fretta Isola Discorso Lago Vela Francese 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 Mezzo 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 Obiettivo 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 Accanto Accanto Giornale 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 Insetto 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 Cura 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 I soldi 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 Ruvido Mezzo Mezzo Obiettivo Obiettivo Accanto Accanto Giornale Giornale Insetto Insetto Cura Cura I soldi Continua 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 Nascondere Diplomato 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 Polpo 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 Ufficio Ufficio postale Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Appena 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 Introdurre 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 Salato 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 Marmellata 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 Continua Continua Nascondere Nascondere Diplomato Diplomato Polpo Polpo Ufficio Postale Ufficio Postale Da qualche parte Appena Appena Introdurre Introdurre Salato Salato Marmellata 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Perficionare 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 Dolore. Vista. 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 Da. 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 Parimento. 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 Maleducato. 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 Passatempo. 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 Villaggio. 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 Pazzo. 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 Al di fuori. Al di fuori. Perfezionare. Perfezionare. Dolore. Dolore. Vista. Vista. Da. Da. Povimento. Povimento. Maleducato. Maleducato. Passatempo. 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 Villaggio. Villaggio. Pazzo. Pazzo. Confortevole. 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 Genere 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 Famoso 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 Teatro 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 Mossa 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 Desiderio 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 Lingua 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 Significare Fuga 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 Ordine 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 Confortevole Confortevole Genere Genere Famoso Famoso Teatro Teatro Mossa Mossa Desiderio Desiderio Lingua Lingua Significare Significare Fuga Fuga Ordine Ordine Mostrare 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 Ricco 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 Vaso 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 Durante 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 Diffusione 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 Graffiare Congratulazione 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 Filma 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 Meglio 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 Passo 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 Mostrare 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 Ricco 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 Diffusione Graffiare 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 Congratulazione Congratulazione Film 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 Meglio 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 Sbucciare Sbucciare Fazzoletto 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 Angelo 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 Cosa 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 Mal Nguggle Maggiore Ma Cosa Amiglio Amiglio appartenere lamentarsi lamentarsi vacanza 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 sbucciare fazzoletto rumoroso angelo costa maggior parte difficile difficile appartenere appartenere lamentarsi lamentarsi vacanza vacanza mercato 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 buio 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 grido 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 argomini Tápdoro perdona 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 contanti regalo tutti e due tutti e due storia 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 medicina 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 vero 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 mercato mercato buio buio grido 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 perdono perdono contanti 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 regalo regalo tutti e due tutti e due storia storia medicina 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 vero vero miglior e splendere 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 certo certo gusto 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 liscio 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 attraversamento attraversamento pedonale chiodo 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 moderno moderno trascorrere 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 drogheria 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 Splendere Splendere Certo Certo Gusto Gusto Liscio Attraversamento pedonale Chiodo Moderno Trascorrere Trascorrere Drogeria Drogeria Sacco Sacco Sabbia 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 Primestre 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 Ritorno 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 Undicesimo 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 Essere d'accordo essere d'accordo intelligente rifiuto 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 magnete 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 meravigliarsi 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 solitario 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 sabbia sabbia trimestre trimestre ritorno ritorno unicesimo undicesimo essere d'accordo essere d'accordo intelligente intelligente rifiuto rifiuto magnete magnete meravigliarsi meravigliarsi solitario solitario amichevole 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 volontà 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 volere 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 fembri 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 soggetto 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 quale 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 irritato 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 mensola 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 pubblico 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 ristabilire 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 amichevole amichevole volontà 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 volere volere febbre febbre soggetto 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 quale quale irritato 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 mensola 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 pubblico pubblico ristabilire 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 in giro bene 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 tonno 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 affamato amaro dentifricio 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 metallo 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 movimento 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 ombrello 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 In giro. Bene. Bene. Tonno. Tonno. Affamato. Affamato. Amaro. Amaro. Dentifricio. Dentifricio. Metallo. Metallo. Movimento. Movimento. Ombrello. Ombrello. Coca-Cola. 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 Linea. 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 Palazzo. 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 Abbraccio. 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 Vita. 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 Data. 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 Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Pellacanestro. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Comico. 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 Coca-Cola Linea Linea Palazzo Palazzo Abbraccio Abbraccio Vita Vita Data Data Per favore Per favore Pellacanestro Pellacanestro Mal di denti Mal di denti Comico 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 Paradiso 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 Bolla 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 Taglia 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 Progettista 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 Pericoloso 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 Corretta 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 Riempire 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 aumentare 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 sangue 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 calma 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 paradiso paradiso bolla bolla taglia taglia progettista progettista pericoloso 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 corretta corretta riempire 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 aumentare aumentare riempire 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 MENTE MENTE CREDERE FILATO FILATO POLBERE POLVERE POLVERE MENTE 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 IMMAGINE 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 QUOTIDIANO QUOTIDIANO NERVOSO NERVOSO DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE DI FRONTE MENTE IMMAGINE INCIDE MENTE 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 polvere circo circo niente niente immagine immagine quotidiano quotidiano nervoso nervoso di fronte di fronte dinosauro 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 passato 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto soffio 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 parete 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 prodigio luminosa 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 Settimo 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 Ottavo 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 Dinosauro Dinosauro Passato Passato Il quarto Il quarto Soffio Soffio Parete Parete Salta Salta Luminosa Luminosa Perdonare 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 Settimo Settimo Ottavo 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 Mal di stomaco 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 marzo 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 fortunato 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 timido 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 ogni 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 lavoro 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 lacrima lacrima stanco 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 salvare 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 miracolo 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco marzo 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 fortunato fortunato timido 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 ogni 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 Lavoro Lavoro Lacrima Lacrima Stanco Stanco Salvare Salvare Miracolo Citare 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 Chiaramente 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 Pure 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 Pensare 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 Vicino Vicino Di Casa Vicino Di Casa Vicino Di Casa Dietro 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 Colpa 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 Programma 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 Arachide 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 Pacco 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 Citare Citare Chiaramente Chiaramente Pure Pure Pensare Pensare Vicino di casa Vicino di casa Dietro a Dietro a Colpa Colpa Programma Programma Arachide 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 Pacco Pacco Pesante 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 Diligente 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 diverso pettine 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 silenzioso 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 così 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 una volta una volta una volta una volta leggere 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 servire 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 metà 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 pesante pesante leggere le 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 Diligente. Diverso. Diverso. Pettine. Pettine. Silenzioso. Silenzioso. Così. Così. Una volta. Una volta. Leggere. Leggere. Servire. Servire. Metà. Metà. Generalmente. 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 Disegnare. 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 A voce alta. Elicottero. A voce alta. A voce alta. Elicottero. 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 Velocemente. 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 Incidente. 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 Sposare. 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 sembrare tesoro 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 scegliere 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 generalmente generalmente disegnare disegnare a voce alta a voce alta elicottero elicottero velocemente velocemente incidente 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 sposare sposare sembrare sembrare tesoro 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 scegliere scegliere azienda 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 Di chi? Di chi? Grotta. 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 Bagno. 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 Ottenere. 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 Caro. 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 Qualunque. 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 Qualunque Eccitare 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 Insegnare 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 Azienda Azienda Straniero Straniero Di chi Di chi Grotta Grotta Bagno Bagno Ottenere Ottenere Caro Caro Qualunque Qualunque Eccitare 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 Insegnare Insegnare Ascolta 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 Ragno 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 Ulteriore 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 Castello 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 Onesto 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 Esprimere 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 dovere dizionario dizionario hanke hanke ascolta ascolta ragno ragno ulteriore castello castello onesto onesto esprimere esprimere dove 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 dovere dovere dizionario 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 anche anche spingere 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 deve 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 tradizionario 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 tradizionale ragazzo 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 popolare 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 secondo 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 interessante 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 parecchi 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 dormire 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 scambio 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 spingere spingere Deve Deve Tradizionale Tradizionale Ragazzo Ragazzo Popolare Popolare Secondo Secondo Interessante Interessante Parecchi Parecchi Dormire Dormire Scambio Scambio Spiagge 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 Preferito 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 Dividere. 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 Fiducia. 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 Creare. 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 Pilota. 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 Tosse. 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 Contenere. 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 Spiagge. Spiagge. Fra. Fra. Preferito. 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 Capire. Capire. Dividere. Dividere. Fiducia. Fiducia. Creare. Tosse. Creare. Pilota. Milone. Tosse. tosse contenere trova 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 olio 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 mordere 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 qualcosa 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 spesso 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 may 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 o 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 che cosa dentro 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 copia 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 Poesia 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 Sentire Privato Privato Suolo Suolo Male Male Passaggio Passaggio Corsa Corsa Che cosa Che cosa Dentro Dentro Copia Copia Poesia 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 Piatto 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 Palestra Palestra Linguaggio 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 conservare condividere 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 rotolo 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 attraverso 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 proprio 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 person persona persona piatto piatto palestra linguaggio linguaggio ingegnere conservare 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 condividere condividere offente rotore rotazione rotolo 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 persona corto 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 cucina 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 maniglia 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 momento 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 gettare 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 stagno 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 scacchi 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 scienza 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 Sì. Stupido. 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 Corto. Corto. Cucina. Cucina. Maniglia. Maniglia. Momento. Momento. Gettare. Gettare. Stagno. Stagno. Scacchi. Scacchi. Scienza. Scienza. Sì. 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 Stupido. Stupido. Colla. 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 Lotto. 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 Permettere. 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 Natale. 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 Viaggio. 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 Secolo. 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 Perfetto. Versetto. O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Giapponese Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Questo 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 Colla Lotto Permettere Permettere Natale Natale Viaggio Secolo Secolo Rompere Rompere Giapponese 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 Stare in piedi Stare in piedi Questo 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 Grazie a tutti